Si definiscono artigiani digitali, sono i makers, le giovani menti a sostegno della costruzione delle cose attraverso l'innovazione tecnologica. Italia Lavoro le aveva voluti a Montepulciano, in Toscana, in occasione del Festival Luci sul Lavoro, ed è proprio in questo contesto di amministratori pubblici, sociologi, rappresentanti accademici e di confindustria, che Antonio Perdichizzi ha presentato Maker Circus, il progetto del catanese David Montenegro, con l'obiettivo di avvicinare mentalmente e fisicamente le realtà provinciali alle innovazioni. Il tutto a bordo di un camper super attrezzato di strumenti tecnologici che ha fatto tappa in tantissimi paesini dell'Italia, mostrando agli artigiani del posto i benefici dell'ingegneria moderna. Il progetto di Maker Circus è nato perché mi sono reso conto che alcune realtà come i Fab Lab si trovano soltanto nelle città principali e volevo veicolare i valori dei Fab Lab e tutto quello che si può imparare all'interno di questi spazi anche in centri più piccoli, anche in provincia. C'è stato un episodio in particolare che ti ha indirizzato su questa strada? Veramente è nato come una specie di illuminazione, mi trovavo a Firenze, ero nella mia stanza e mi sono detto non voglio lavorare dietro una scrivania, voglio fare qualcosa che mi piace. E' stato veramente un'ispirazione e poi ho capito che aveva tanto da poter dare. La di Montepulciano è un'esperienza indimenticabile. Sì, a Montepulciano abbiamo inaugurato questo nostro tour, abbiamo avuto la possibilità di confrontarci con un bel po' di persone, di prendere contatti, di pianificare il viaggio che verrà. Tradizione e innovazione dunque un binomio vincente. L'artigianato locale, dalla pesca alla falegnomeria alle officine meccaniche, grazie alle nuove tecnologie potrebbe rivivere un vero boom economico. Chi vivrà vedrà, una cosa è certa. Per i makers Vincenzo Motta ed Emilio Messina, che insieme a David e ad Antonio Perdichizzi hanno viaggiato in camper, quella da pochi giorni conclusasi rimarrà un'indimenticabile esperienza.